O mio papino coro Mi piace per abilu Tu' angi in Porta Rosa Ancomperai l'anello Si, si ci vogliono Si, si l'arma si colo Ho preso colci vecchio Ma per buttarmi l'anello Mi tragui Mi dormito O teo Glorimo rei Mi dormito Papu Pietà Mi dormito Papu Pietà Pietà Mi dormito Mi dormito Mi dormito